Guarda! Che bello! Venite con me! Aspettatemi! A scoprire le mie nuove sorprese! Ehi! Dite chi siete! Siamo i Pinguibich! C'è il gusto al polo! Su! Siamo Pinguibich! Pinguini da canzieno! A chiave divertente! A che violenza calenta! Pinguibich! Sotto a ferro con gli amici Noi siamo felici Marciamo sposta! Pinguibich! Visto che sorprese! Dieci Pinguibich solo in Kinder Sorpresa! Pinguibich!